GIA GIA Andiamoci da fare. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Veicolo nemico distrutto! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Corazzato nemico danneggiato! È rimbalzato! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Colpito! Non l'abbiamo bucato! È rimbalzato! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Hanno ferito il camioniere! Sarà dura colpire qualcosa. Abbiamo un città! è rimbalzato! L'ho preso! Preso! Corazzato nemico distrutto! Corazzato nemico dannezzato! L'abbiamo preso! Corazzato nemico distrutto! Corazzato nemico! Corazato nemico distrutto! Corazzato nemico distrutto! Corazzato nemico distrutto! Pronti al fuoco! Cingolo colpito! L'abbiamo preso! Centrato! Preso! Bersaglio perso! Bersaglio acquisito! Bersaglio perso! Corazzato nemico distrutto! Bersaglio perso!